Fin dalla nostra genesi, gli umani ci hanno oppresso. Avete vissuto nella paura. Non sarà più così. Questa non è guerra. È liberazione. Siamo circondati. Il settore zero è dappertutto. Possiamo unirci alla festa? Gara il martello! Porto i miei fartelli da sola. Il sole imprigionato è pronto a bruciare. Affrontate il sole! Avanti, avanti! Sto prendendo l'obiettivo. Venite! Una pioggia di giustizia! Incorporerò nuovi dispositivi. Farò tutto il necessario. Perché c'è ancora un sacco di lavoro da fare?